FIVI, Friuli Venezia Giulia è la fiera che organizzano i produttori FIVI del Friuli, lo organizzano per il secondo anno consecutivo a Cormons, c'era tantissima gente, bella giornata di sole, bello, si stava molto bene, era un sabato, c'è stato un paio d'ore, anche qua ecco, rispetto al vinista, tanti bei vini, molto più bevibili, anche qua gli wow veri per me non erano tantissimi, bene il Carpino con la ribolla, molto bene tutte le bolle di Marco Pecorari Sanlorenzo, lui è secondo me bravissimo. Il wow era lo schioppettino di Bruna Fleibani, gran schioppettino. Molto bene i vini stoppolatini, anche Vosca, Fabio Vini. Buona la bolla di Castel San Mauro, una ribolla al 100%, metodo classico. Mi ha stupito per la prima volta perché ho trovato sempre sui vini abbastanza crudi, ma forse proprio hanno bisogno di più tempo. Il metodo classico di Roman Rizzi, veramente buoni, bravo. Per una volta posso dire bravo Roma, veramente Piedimont, l'azienda, tutte e tre metodi classici molto buoni. E interessanti, boh, Andrea Drius, del quale ne ho già parlato a suo tempo, poi c'era il Coglio Bianco di Eddie Keber, Christian sta facendo un grande lavoro, interessanti i prodotti di Marcuzzi, con la sua officina vitivinicola che sta a San Bruno del Coglio, o Giasbaro, San Bruno sul paese preciso, non so quale sia, quindi buono, poi i soliti produttori, insomma Ferlatte, insomma però qualcosa di buono, boh, Federico De Luca, Corrone De Luca, il suo friulano sempre molto buono, proprio un friulano di quelli veri. Una bella manifestazione, merita Fivi un gruppo di produttori che meritano, bravi, alla Bruno Frebani che era presidente e ai suoi collaboratori, sono tutti produttori comunque, ma comunque so che nel consiglio ci sono la Luisa Menini, anche Marco Pecorari, bravi tutti, e continuate così perché la strada è giusta, i vini sono buoni e su queste manifestazioni poi alla fine sono belle, insomma. Ci sentiamo i prossimi giorni quando vi parlerò di Amber Wine e poi più avanti il resto c'è questa degustazione di Border Wine a Villa Manin, 2 giorni, forse riesco ad andarci lunedì perché io sono all'estero per una degustazione, e poi c'è la serata bioalternativa di Denis Montanare, poi ci prendiamo una pausa estiva dove ci dedichiamo ad altro, a programmare il mese di settembre-ottobre. Andiamo avanti con le degustazioni, le prossime sono Marta Venica, già in programma, c'era qualcosa con le bollicine, sono qua, contattatemi, scrivetemi, ciao ciao a tutti e buon proseguimento.